L'abbiamo accesa? Quando inizia? Non lo so. Basta zionovite. Ora è una candida in questa cabina. Benvenuti al nostro party. Siete tutti invitati nel migliore e nei modi. Nel migliore e nei modi. Con il nostro cuore. Vi adoriamo tutti. Grazie di tutto che ci avete onorato nel nostro giorno migliore della nostra vita. Vi amiamo. Vi ringrazio di essere qui da Londra, da Catania, da Napoli. Un grande bacione. Vi voglio bene a tutti. Love you. Ciao. Auguri. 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 E' un video. Dunque, al vostro immenso amore, al vostro continuo cammino. Io vi dedico di vivere per sempre, per l'eternità, una vita serena e felice come desidero anche per i miei figli. Ciao. Auguri. Che dobbiamo fare? E' un video. Dai amore, parla. Allora, tanti auguri per questo giorno fantastico. E spero questo passaggio della tua vita ti renda una persona felice e migliore di quello che sei. Grande, Ivano. Continua così. Vi auguriamo tanta felicità. Anche a te, Vale. Grazie stavosa. E vi mandiamo un bacione. E grazie. E grazie di questo giorno bellissimo. Siamo arrivati a quattro. È ora. Abbiati già, pancini. E' un video. Ah. Allora. No, il protagonista è Silvano. Oddio. Ma non è che ci stanno sbettendo tipo in sala ora. Ma vuoi la verità la registrazione? L'abbiamo accesa? Ciao Ivano. Ciao ragazzi. Complimenti per la struttura. Qua dentro sempre che si muove tutto. Attento al tempo è il remoto. Eh, io sono qui. Io avrei un paio di cose da dire. Voi? E' un video. E' un video. Hai visto a Mariano quando si è fatto altro? Aspetta, forse mi vedi. Ci sono. Ci sono. A parte l'allocation pazzesca. È fantastico. È tutto fantastico. Grazie per il tavolo, poi la pagherete. Piano piano. Sì. Vabbè. Piccolo scherzetto. E niente, vi auguriamo il meglio. Giusto. E' sempre solo in edit. E quando inizia? Non lo so. Allora, diamo un grosso augurio agli sposi. E' così bella una mamma vista. Che la vita vi regali i vostri desideri più belli e più importanti. Ragazzi, non so che dire. Avete scelto una location... location... meraviglioso. Ma l'importante è che sei troppo bella. Che stava se c'era? Siete fantastici, davvero. No, ma anche la sposa, dai. La sposa è bellissima. Aguri. Aguri. La vita di Zabangini. Noi, per fare... Vai. Mostra se lo vedi. Vai. Ragazzi, Iva. Iva, che combina? Ti mostro ancora a te. Iva, tanti auguri. Buona vita. Mi piacciono in là ce l'è andata. Un saluto agli sposi e complimenti per questa grande festa. Allora, ragazzi, vi ringraziamo per averci dato l'opportunità di condividere questo momento meraviglioso. È un piacere. Auguri, tanta felicità. E niente, adesso daremo il massimo per rendere il vostro giorno speciale. Ivano, oggi sposi, rimano come annessi. Auguri! Adio, aspetta un momento. Chi si casa una banda e vai darci tutto oggi? Ma è una cantina in questa cabina? Tu, sto, tu, sto. Hai capito, sposo? Guri, è lo spezzo. È lo spezzo. Possiamo? Vi auguriamo il meglio. Avvi da Zabangini. Uno splendido matrimonio è iniziato benissimo. Ovviamente è tutto bello perché vale anche tu un vestito splendido. Siete bellissimi. Vai! E' l'ubbino! E' l'ubbino! A te ne ho un po' il ristorante, eh! Facioni, ma auguroni! Ma auguroni! A te ne ho un po' il ristorante, a te ne ho un po' il messaggio. Tanti auguri agli sposi. E con una grande felicità. Un bacione da Zia Nanà. Una bella figlia femmina. No, maschi, pur si è maschi. Ma non è femmina. Hai capito, sposo? Un bello femmina. Pure maschi. Ciao, tanti auguri. Allora. Siamo pronti? Uno, due, tre, via. Ivano, ti faccio tanti e tanti auguri, Zia Manì. Io faccio tantissimi, tantissimi auguri a mio cugino Ivano. Capito? E alla bellissima Valentina. Aguri, aguri. Ed è bellissimi. Hai capito, sposo? Stupendi. Dove è la telecamera? Qui. Quindi a questo punto guardiamo questa telecamera. Con il cuore in mano, vi diciamo che è l'inizio di una lunga... Una lunga strada da percorrere insieme, vi auguriamo ogni bene veramente. Amatevi bene e tanti tanti figli. Ciao. Oddio. Augurissimi. Grazie. Lei è bellissima. Lui non ti dico. Napoli, Catania. Un connubio perfetto. Colori, sapori e un grande amore infinito. Questo auguro a loro, un amore eterno. Aguri. Abbi un amore a Russo. Papà, papà, papà. Uno, due, tre, via. Via. Capito? Ivano, guardo, guardo. I volstani, watch the ball. Un applauso per la Sicilia. Alemanya, amore mio, ci stiamo divertendo tanto. Applauso, pepe, pepe, pepe. Pepe, pepe, pepe. Ivano, e non dire più che io sono impicciosa. Hai capito, sposo? Ciao ragazzi, io veramente sono super felice di questo matrimonio. Per voi due siete una coppia fantastica. Sono felice, Ivano, che accompagnerai Valentina, la mia cara amica, per tutta la vita, spero. E spero di rincontrarvi tra vent'anni e ritrovarvi con gli stessi sorrisi, le stesse emozioni. Un bacio, auguri ragazzi. Quella è la cara, guarda. Io do tanti auguri a mio nipote Ivano e a Valentina, con tutto il cuore. Questa giornata è stata splentissima, splentissima. Mi sente un po' emozionata, un po' emozionata. E do un bacione a tutti. Amore di mamma, a te e Valentina vi voglio un bene dell'anima. Oggi è una giornata speciale per me e per tutta la mia famiglia. Especialmente per Affonso, vi voglio un mondo di bene, siete stupendi. Valentina, ti auguro una felicità con mio figlio e Dio ti possa benedico, perché sei una donna splendida. Adesso mi sei figlia come mio figlio Ivano. Hai capito? Bacio, amore. Vado? Allora, io faccio un grandissimo messaggio, un grandissimo messaggio a mia sorella Lina, che la voglio molto di bene, che questo giorno sia molto felice per lei. Una festa bellissima, un augurio agli sposi e tanto, tanta felicità. Un danni di te, sì! Ora è una cantina in questa cabina, no! Siavo di me fa una padella. Ha, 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 ha! Ciao! Che dire, io sono diversi festivali, come ne sono dei modi. Ci stiamo diventando un mario. Tanti auguri ancora A ora gli sposi un'immensa felicità per tutta la vita Vabbè, tanti auguri a voi Buonissimo Guardiamo che andrà il fratello qua Si ripotte le mani per finire? Sì Ivano, sono papà, ti faccio l'anti auguri a te e a Valentino Che siete molto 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 felici Ti voglio bene a tutti e due, un bacio Hello everyone, thank you for inviting me over It's a lovely party, congratulations Wish you all the best A lot of love, a lot of pleasure Enjoy your journey, bye bye Vai Toto, auguroni Vai via Vai, auguroni vanno Sobrio Sobrio in inglese Un bacio forte, forte, forte ad Alfonso Colini Viamo, ma è brata Viamo Oggi sposi L'hanno come a ness Alla stato mamma del trapionato Valentina, di marita, stia solo Ciao Valentina, di marita, ciao Valentina Ciao Valentina, di marita, ciao Valentina fantastici, vi vogliamo bene, ciao, che bella moglie, alla prossima!